dinastía lirical. Oggi un cellulare possede un umano. La vita scorre sotto il dito di una sola mano. E più passa il tempo, più ci faccio caso. Vedo gente che corre con il capo chinato, sempre depressi, sorridenti, solo su Instagram. Sempre connessi tra di noi, ma persi di vista. Posti un'altra foto, posti come ti senti, in posti in cui dovresti parlare coi tuoi parenti. Ma tanto ormai sti giorni sono tutti gli stessi. Sono troppo veloci, ma c'è sempre tempo per un selfie. Mio padre odia WhatsApp, usa il 3310, ripete sempre a 20 anni sembrate lesi. Appena nato ti crea un account, impari prima ad usare il tablet che a dire ciao. Siamo concorrenti di una vita virtuale in cui la vita vale meno di un mi piace. E chi se li scorda i pomeriggi con quel super santos, quando eravamo bambini con nessun sogno infranto. Adesso i sogni sono fatti di follower, postano cazzate fino a farsi sfottere. Ma tanto oggi siamo tutti omofobici, cresciamo bimbi già nati tecnologici. Questa la definisco bastarda dipendenza, altro che macchinette, droga e sigaretta. Cerco di liberarmi, ma qui nessuno mi dà retta. Vorrei attenzione da qualche mente spenta, incollati a quel cazzo di schermo AMOLED, imprigionati quasi come fossimo in carcere. E ricordo il mio primo cellulare, lo usavo a stento per qualche video da registrare. Era solo un optional, non una dipendenza. Quando andavo a scuola io ci andavo senza. Ho paura per i miei figli, giuro, non mento, a pensare che ci sprecheranno tutto il loro tempo. Proverò ad evitarlo, lo prometto, lo giuro. Bisogna guardare indietro per migliorare il futuro. Questa è la generazione di noi falliti, degenerazione che si ispira a dei falsi miti, dove quando si suicida una ragazzina tutti fanno a gara a chi posta il video prima.